Dire la verità, detto, detto da Maria Stella, che voi conoscete, è una vecchia vostra collega Pitti, Pitti No, Pitti Ciacennaio Maria Stella Pitti E Pitti chi? Pitti Gnuno Ah, bene, benissimo, hanno detto che sono tutti innamorati di me E' vero? Della strada Ma perché sei un bell'uomo? Dice uno mino Vesti bene, vesti bene, fai vestire bene Bravissimo Perché vesti bene e fai vestire bene Bene, questo è il nuovo slogan Nuovo slogan di Luciano Bene, allora a questo punto tu sei venuto qui non per parlare di me No Né tanto meno del mio prodotto No Né tanto meno degli amici degli amici Perché già ne parlano tanto tutti i giornali Ma tu con le banche In rapporto Con questa banca, che rapporto avevi? Con questa Etruria La banca dell'Etruria? Io ho avuto determinati rapporti E come tutti i rapporti Finiscono Finiscono e come tutti i rapporti Sono incurata Bravissime Come tutti i rapporti ti costano Non c'è niente da fare Sì che non vedo novità in tutta questa storia Salvo dopo altre cose Che dopo sai Io avevo Perché la miglior cosa è nascondersi nei boschi Non ti trovano E allora Questa è un po' Che? No no Questa è un po' Ho fatto anche questo chitino così Al peperoncino No che c'è appunto peperoncino Peperoncino Senti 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 Ce l'hai? C'ha tutto Lo c'ha Vende anche il peperoncino Davvero peperoncino Quello che ti fa bruciare il culo Come se tu fossi un obbligazionista Mauro Peloni Mauro Peloni Come se tu fossi Un tempo fa Dovuto andare in un posto Mi ricordo Dove anche la scena Aveva i cuscini Tutto Non lo so Basta Salutiamo Noi salutiamo Basta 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 Non sono a fare gli auguri Sì Quest'altra volta Pasqua Noi Il club della bombetta Vi saluta Come Oh